Ciao a tutti, benvenuti in un nuovo video di Mastica l'Italiano con Roberto. Oggi ci troviamo a Tindari, per la prima volta anche per me. Dove si trova Tindari? Tindari si trova vicino a Oliveri, in provincia di Messina, praticamente sopra Oliveri, si trova su una bella collinetta ed è famosa per il santuario di Tindari, un santuario abbastanza grande che si affaccia sul mare e ci offre una vista spettacolare delle isole Eolie. Famosa anche per avere all'interno la Madonna Nera perché la pelle appunto della Madonna in questo caso è rappresentata con la pelle nera, anche Gesù Bambino, un caso particolare che di solito non è così comune. Continuate a seguirci e vi darò qualche altra interessante informazione su questo paesino. Tindari è una frazione del comune di Patti, in provincia di Messina, ed è famosa per la sua storia, il santuario della Madonna Nera e i resti dell'antica città greco-romana. Fondata dai Greci nel 396 a.C., Tindaris fu una colonia spartana e in seguito un'importante città romana. Ancora oggi si possono visitare il teatro greco, le terme e le mura cittadine. Dal promontorio di Tindari si gode una vista spettacolare sul Mar Tirreno e sulle isole Eolie. Ai piedi di Tindari si trova la riserva naturale di Marinello, con laghetti salmastri che cambiano forma nel tempo. Il santuario di Tindari ospita una statua della Madonna Nera di origine bizantina. La leggenda narra che una nave, impossibilitata a proseguire il viaggio, dovette scaricare la statua sulla costa siciliana, dove poi venne costruito il santuario. Il santuario della Madonna Nera è meta di pellegrinaggi e molti devoti raccontano di miracoli e grazie ricevute dalla Vergine. Dopo la dominazione araba, i Normanni ricostruirono parte del borgo e diedero nuovo impulso al santuario mariano, favorendo la diffusione del culto della Madonna Nera. Si dice che il nome Tindaris derivi da Tindaro, re di Sparta e padre di Elena di Troia, rafforzando il legame del sito con la mitologia greca. Dopo essere stata fondata dai Greci, Tindaris divenne un punto strategico per i Romani. La città venne coinvolta nelle guerre puniche e successivamente
divenne una delle più ricche della Sicilia. Questo teatro è molto particolare, è stato costruito dai Greci e poi ampliato dai Romani ed è unico perché offre la vista sulle isole Eolie. Ancora oggi il teatro viene usato per degli spettacoli. Gli scavi archeologici di Tindari hanno già portato alla luce ville romane con mosaici, terme e strade antiche, ma molte aree devono ancora essere esplorate completamente. Negli scavi di Tindari sono stati rinvenuti raffinati mosaici pavimentali risalenti all'epoca romana, alcuni ancora ben conservati. Si racconta che sotto le rovine di Tindari siano ancora sepolti tesori lasciati dai Greci e dai Romani, nascosti per proteggerli dagli invasori. In epoca antica, Tindari era un porto importante per i commerci nel Mediterraneo. La sua posizione elevata permetteva di controllare le rotte marittime. Nel IV secolo d.C. un forte terremoto colpì Tindari, causando il crollo di molte strutture e accelerandone il declino sotto il dominio bizantino. Il poeta siciliano Salvatore Quasimodo descrive Tindari come un luogo dall'atmosfera nostalgica e suggestiva, nella sua poesia Vento a Tindari, che recita: Tindari, mite ti so, fra larghi colli pensile sull'acque delle isole dolci del Dio, oggi m'assali e ti chini in cuore, salgo vertici aerei precipizi, assorto al vento dei pini, e la brigata che lieve m'accompagna s'allontana nell'aria, onda di suoni e amore, e tu mi prendi, da cui male mi trassi, e paure d'ombre e di silenzi, rifugi di dolcezze un tempo assidue e morte d'anima. A te ignota è la terra, ove ogni giorno affondo e segrete sillabe nutro. Altra luce ti sfoglia sopra i vetri nella veste notturna, e gioia non mia riposa sul tuo grembo. Aspro è l'esilio, e la ricerca che chiudevo in te d'armonia oggi si muta in ansia precoce di morire. E ogni amore è schermo alla tristezza, tacito passo al buio dove mi hai posto, amaro pane a rompere. Tindari, serena torna, soave amico mi desta, che mi sporga nel cielo da una rupe, e io fingo timore a chi non sa che vento profondo m'ha cercato.